Pronti? 1, 2, 3. Valida la prima con veloce Zico che lungo lo steccato riesce a tenere la testa nei confronti di First Lady VL. All'esterno c'è Chapeau-Tri, terzo alla corda è Amore Stecca, poi ancora Ernaldo Benal, mentre per linee esterne c'è Flaminio che prova a puntare in avanti, 200 metri iniziali in 15,8 da parte del battistrada Zico che guida il gruppo. Flaminio aggira, Chapeau-Tri si porta allo scoperto, è seguito nelle mosse da Coschivé, primi 400 metri in 38 da parte del leader Zico che guida le operazioni anche sulla piegata di destra, alle sue spalle sempre First Lady VL, di fuori Flaminio, poi in pariglia Chapeau-Tri che è accanto ad Amore Stecca, quindi Ernaldo Benal. La terza pariglia esterna è quella di Denzel Washington che precede Daphne JCP, poi ancora nelle posizioni di coda sono Philly Mail preceduta da Flamingo. 1 minuto e 9 decimi per i primi 800 metri di gara che Zico ha transitato al comando. Di fuori c'è sempre Flaminio, alla corda First Lady VL avanti ad Amore Stecca, in pariglia Chapeau-Tri in uno schema cristallizzato anche a metà gara, passata in 1,16. Si viene sotto alle tribune con Zico che continua da leader e Flaminio è sempre lì al suo esterno. Quando siamo a un giro dalla fine, 1:31,4 i primi 1200 metri di corsa, con Zico e Flaminio sempre alle prese. First Lady VL alla corda un po' richiesta, ha perso la pariglia invece Chapeau-Tri che viene aggirato da Denzel Washington, il quale si trascina Daphne JCP, 15 anche la curva di destra. Zico continua in vantaggio, Flaminio sul passo di fuori, Denzel Washington che si avvicina in mezzo alla pista, Daphne JCP, lungo la corda c'è ancora First Lady VL a 400 al palo, 14,2 di là, 2 minuti e 6 decimi, il miglio di gara di Zico che è sempre in vantaggio, Flaminio coraggiosamente di fuori, Denzel Washington che ritorna in terza ruota anticipando Daphne JCP, lungo la corda sempre First Lady VL avanti ad Amore Stecca, la retta d'arrivo per Zico che è in chiaro vantaggio nei confronti di First Lady VL, di Denzel Washington, di Flaminio. Zico che nel finale viene a concludere la sua fatica vincendo. Per il secondo c'è fotografia tra Denzel Washington e First Lady VL, 1,15 il doppio chilometro, 2,30 per Zico. Roberto Vecchione per il training di Andrea Vitagliano. Colori della scuderia Fior di Lotto, seconda vittoria dell'estate di Zico che nonostante gli 11 anni è ancora tenuto in gran forma dal team Vitagliano e si impone in percorso di testa in questa nastrata. Per il secondo posto probabilmente Denzel Washington riesce a battere First Lady VL.